A tutti buon pomeriggio dall'ippodromo Arcoveggio, convegno di sabato 12 ottobre. Prima corsa, 2 anni al via, sono in 8, 1 Birba Piz, 2 BFC Francis, 3 Beatles Boy Treb, 4 Brunilde, 5 Baltimora Trio, 6 Belengrad, seconda linea 7 Boavista Pax, 8 Balila Slight. In chiusura Beatles Boy Treb il favorito contro Baltimora Trio. Macchina che stacca in questo momento con Birba Pizzi in vantaggio. All'esterno veloce Brunilde cerca di superare Beatles Boy Treb che si oppone. Attacco della curva. Beatles Boy Treb scende alla corda. Attaccato però con decisione. Dopo 200 Numero metri 2 BFC in Francis 14,4 insiste squalificato. Brunilde all'esterno, ma replica bene Beatles Boy Treb che reagisce all'avversaria costringendolo all'esterno. 400 metri comunque molto sostenuti in 29,2 e rimane lì all'esterno Brunilde che va nuovamente all'attacco del battistrada Beatles Boy Treb. Dopo 500 metri di gara i due avanti a Birba Piz, poi Boavista Pax, 600 iniziali in 45 secchi. Beatles Boy in vantaggio, Brunilde che si è adeguata all'esterno di Birba Piz, poi c'è Baltimora Trio che sposta all'esterno in anticipo su Balilla Slight che viene in terza ruota. Balilla Slight progredisce sul rallentamento, 16 la frazione, 1-1 però il giro ancora con Beatles Boy in vantaggio, ma Balilla Slight arriva con decisione al suo esterno mentre cala repentinamente Brunilde, chilometro completato nell'ordine dell'1:16,9. All'esterno c'è Balilla Slight, poi Baltimora Trio, mentre lungo la corda rimane Birba Piz, 500 alla conclusione con in vantaggio sempre il favorito Beatles Boy Treb che ora viene nuovamente avvicinato da Balilla Slide, poi Baltimora Trio che con tutte le cautele del caso cerca di progredire, ma Beatles Boy allunga nuovamente a metà della curva conclusiva e prende 2 lunghezze di margine a Balilla Slide, poi Birba Piz e Baltimora. In retta d'arrivo Beatles Boy Treb viene a concludere con Baltimora Trio che finisce forte ma soltanto seconda. Al terzo è Balilla Slide, vittoria meritata comunque per Beatles Boy Treb che ha dovuto spendere un 45 secco inizialmente per replicare a Brunilde e poi è rimasto in vantaggio fino in retta d'arrivo, concludendo vincitore su Baltimora Trio, debuttante di Marco Stefani, e su Balilla Slide che ha corso bene a sua volta, chiudendo al terzo posto non discosto. Subito a segno dunque il favorito Beatles Boy Treb, Andrea Farolfi, training di Mauro Baroncini, quota da favorito di 1,83.